tutto finora abbastanza piacevole. Butta l'aria, prendi aria. Posso anche aumentare un po' la vibrazione, sì? Le mani le usiamo sempre, ce le dimentichiamo sempre. Diamo una stimolazione qui. Buongiorno a tutti, oggi è qui con noi Gloria. Ah, aspetta, scusa, ho capito un'altra cosa. Tranquillo. Perdonami. Buongiorno a tutti, oggi è qui con noi Gloria. Ciao a tutti. Com'è questo arancino? Ma speciali! Grazie. Allora, oggi Gloria viene da noi per una contrattura cervicale abbastanza cronica, è già stata trattata in generale, però rimangono sempre un pochino, vedi, i muscoli troppo contratti. Io vedo già che ci sono le coste alte molto tese, questo già mi sta ad indicare una tensione sicuramente anche diaframmatica, ok? Non so se lei magari, essendo anche una studentessa, ci sta, soffre un po' di ansia, può capitare, vero? Sì. Hai quest'aria molto tesa, la senti che ti fa male, ti fa quasi solletico male, giusto? Sì. Questa è tutta l'area comunque addominale alta, diaframmatica, che è troppo tesa. Se è utilizzata male, l'area diaframmatica può portare effettivamente delle problematiche di tensione nella muscolatura accessoria, cosa che ovviamente porta a più dolore. Il diaframma non ha innervazione dolorifica, quindi di base consideriamo sempre che la muscolatura accessoria, ovviamente se usata male, darà dolore e quindi potrà causare tensione, addirittura fino anche mal di testa, eccetera. Quindi andiamo a fare dei piccoli test per questo diaframma, pancia in su per piacere. Vi farò vedere un paio di cose interessanti. Allora, prima di tutto ti chiedo di mantenere il braccio ben forte e dritto, spingi in alto, ok? Un muscolo qualsiasi forte. Se io vado a toccare l'area diaframmatica, spingi in alto, il muscolo cede, lo vedi subito, anche di qua probabilmente, vedi? Spingi, zero, spingi forte, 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 zero, ok? Già sappiamo che c'è una problematica lì. Andiamo a prendere la mia meravigliosa pistola Activator, diamo una stimolazione qui, seduta verso di là cortesemente, fai un respiro, butta, ritorna giù, opla, mi ridai per favore la mano, spingi in alto e si annulla tutto, spingi, si annulla tutto, vedi subito, ok? Ora vado a controllare anche se le coste sono allo stesso livello e non lo sono. Vedete subito che le coste a sinistra sono molto più basse, quest'area qua, vedete che il mio dito è più basso, c'è una torsione costale. Allora io ti chiedo di fare un bel respirone, butta l'aria, prendi aria, butta l'aria, prendi l'aria, butta l'aria, benissimo, ritestiamo e vedete che ora sono dritte, ok? Per regola è molto probabile che, anche se l'abbiamo già corretto, il diaframma ritorni in disfunzionalità, se ha una disfunzionalità cronica. Un attimo che ti metto più comoda, ti metti più su, forse sei più comoda, ti sei messa giù. Meglio. Stai tranquilla, ok? Ritestiamo qui, io mi aspetto che probabilmente rindebolisce, spingi in alto e infatti è così, vedi? Ok? Perché abbiamo corretto un'altra struttura importante. Allora rifacciamo subito, qui, seduta verso di là, cortesemente un secondo. Hop, fai un respiro, butta, grazie, ritorna giù, spingi in alto, molto bene. Adesso ti chiedo invece di prendere aria, trattenerla dentro, spingi in alto e anche qui indebolisce, vuol dire che sotto utilizzo forzato il diaframma ancora respira, il diaframma ritorna debole, infastidito. Andiamo a rinforzarlo con una stimolazione dei, si chiamano neurolinfatici del diaframma, che stanno sullo sterno, su tutta l'area dello sterno, e in pochi secondi vedrai subito che questo test si annullerà. Possono pizzicare un pochino, ok? Ma non fanno troppo male. Qualche secondo ancora, stop. Ti chiedo di riprendere aria, trattieni dentro, spingi in alto, ok?
e si annulla completamente il test. Ok? Adesso vorrei farti venire un secondo in piedi, attenzione che c'è, esatto, grazie. Perché? Perché voglio testare esattamente tutte queste contrazioni qui. Ti metti davanti allo schermo, ok? Sposto i capelli, mi permetto qui. Voglio assolutamente testare con il mio Mio Vision se ci sono blocchi o tensioni specifiche sulla colonna vertebrale. Guardate la tensione che c'è in queste aree qui. Come puoi notare, questa vale come un'elettromiografia senza aghi, ovviamente non medicale dagli Stati Uniti. Come puoi notare ci sono tantissime tensioni dorsali, cioè qui praticamente la tua muscolatura è veramente al limite della sopportazione, però la cosa che a noi interessa è dove ci sono, vedi, i cambiamenti importanti e repentini tra un lato e l'altro della colonna. Su questa vertebra, la nona vertebra che è in quest'area qui, abbiamo una rotazione importante di questo genere, ok? E sulla prima lombare c'è un ritorno dal lato opposto, ok? Quindi qui abbiamo sicuramente dei fastidi di interesse. Anche qui non esagerati, ma abbiamo delle problematiche che sicuramente possono influenzare i muscoli comunque romboidi, ok? E anche qui a livello della colonna, diciamo, cervico-dorsale abbiamo un'altra rotazione. Si vede proprio dove avanza, ok, la vertebra, una diminuzione totale della tensione, ok? Ti chiedo cortesemente di ritornare a pancia in alto, per favore. Ti tolgo, aspetta, sì, questa che era un po' in mezzo. E andando a seguire, no, il nostro Mio Vision, andiamo a sbloccare le vertebre associate. Questa che fa male, vedi? Morbida, fatto, è molto semplice, non senti nessun male. Sempre dallo stesso lato, al lato destro, questa che fa malissimo, morbida, ecco fatto, molto, molto semplice. Ti faccio venire anche sul fianco verso di me, cortesemente. Sì. Verso di me, proprio girati di lato, ok? Di lato proprio sul fianco. Grazie. Andiamo a sbloccare anche la prima, morbida. Ecco. E ti chiedo di metterti a pancia in su di nuovo. 1, 2. Mantieni qui. Andiamo a sbloccare la nona, qui. Morbida. Hai sentito bel cliccone? Sì. Benissimo. Questi sono molto importanti perché già avrai una risposta proprio istantanea di tutta quest'area, ok? Positivamente. Ti chiedo anche di darmi tutte e due le gambe, così, bello difficile, spingi in alto, spingi in alto, gli addominali non reggono. Io l'ho visto appositamente perché quando la core è un po' più debole, ok, è molto facile che si vadano a creare ulteriori tensioni fasciali, proprio perché sfiancando un po' in avanti la muscolatura qui tende ulteriormente a tendersi. Ci sono delle cose interessanti che si possono però vedere per rinforzare questi addominali, non soltanto fare palestra, che sono sicuro che tu fai. Sì. Stimoliamoli, mantieni qua, spingi in alto e i muscoli ritornano forti per magia, ok? Che indica delle problematiche diverse. Andiamole subito a trattare.
molto interessante ci sia una correlazione tra la sutura sagittale e i nostri addominali, secondo la kinesiologia applicata, ma come potete vedere il rinforzo è veloce e praticamente totale assenza di dolore. Mantieni così, spingi in alto ed è straforte, vedi la differenza? Molto bene. Quest'area proprio si è sciolta completamente, però noi gli diamo ancora un altro aiutino. Come? Prenderò questo macchinario appositamente creato proprio per rilassare quella parte. Mettiamo anche, scusa, una luce infrarossi che ci aiuta sempre. Molto bene. Utilizzo anche il mio macchinario di Flickzy. E lavoro la linea alba, che si rilassa in maniera istantanea. Ti dà dolore, dà fastidio? No. Zero, giusto? Posso anche aumentare un po' la vibrazione, sì? Così è troppo? No. Ok. Esatto, anche la zona addominale risponde in maniera veramente istantanea. Detto questo, ti chiedo di metterti a pancia in giù, per favore. Controlliamo il bacino, guarda, ci sono dei poggiabraccia se desideri, vedi? Qui, guarda, Ok. ti rimetto a livello. Benissimo. Sei comoda, sì? Il bacino non è allineato, come potete vedere. Con i cunei si allinea immediatamente, ovviamente. Ti chiedo per piacere di spingere in alto qui ed è molto debole, spingi in alto qui, spingi ed è molto debole, ok? Spingi in alto e si rinforza all'istante, spingi, come puoi vedere. Piega tutte e due le gambe, mantieni ferme le gambe, io cercherò di separarle, non me lo permettere, e come vedi non ce la fai, ok? Mantieni per favore questa posizione cortesemente. Ritorniamo nella posizione, resisti alla mia forza e adesso ce la fai perfettamente, ok? Ti capita di avere mal di schiena? Sì, ogni tanto. Può capitare, vero?
rilassa la testa, rilassa, ok, togliamo uno, togliamo due, riscaldo la mia testina del mio top mat che scioglierà col calore e la vibrazione i muscoli. Senti bene il calore, sì? Sì. Vedete come si attiva il muscolo? Seduta per piacere verso la porta di là. Questo lo appoggi così, questo per favore in questo modo qua. Fai un bel, appoggia a me, fai un bel respirone, rilassa il collo, butta l'aria. Eccolo là. Questo è un toccasana. Morbido. Questo braccio lo appoggi qua, questo così. Fai un bel respirone, butta l'aria, rilassa. Questo è meno scrocchioso. Già abbiamo un pochino finalmente sciolto la muscolatura in modo forzato. Lei ha questa tendenza a sviluppare questa elevazione, ok, delle coste alte che vorrei lavorare ancora meglio. Però prima, data la compressione che ha su quest'area della cervicale, proprio è molto compressa lei, quindi anche per questo proprio ha tante problematiche in questa zona qua. Io ti chiedo cortesemente di andare a sederti a cavalcioni con la testa verso di là, non ti spaventare, non è un aggeggio di tortura medievale. Attenzione, scusa. È una trazione, non ti preoccupare, è totalmente indolore, è piacevolissimo. Tutto finora abbastanza piacevole. Mi fa strapiacere. Aspetta che abbassiamo bene tutto. Ok, allora inseriamo la testolina qua. Mi dai per favore anche i capelli perché effettivamente non voglio che vengano tirati. Eccoci qua, così. Okay. Allora eseguiremo, metto le braccia così, eseguiremo una trazione a più tranche. Cosa vuol dire? Iniziamo dalla prima fase, quindi andiamo in trazione e faremo delle piccole mobilizzazioni cervicali. Ovviamente sei libera di dirmi stop, anche farmi così, ok? Ok, io mi fermo un attimo qui, scusami, facciamo così. Facciamo delle piccole mobilizzazioni, mi sposto così la telecamera può vedere bene. Sciogliamo, vedete? L'area. Già sento proprio che la cervicale stessa proprio smolla subito e continua. Va bene questa trazione? Sì? Ok? La mantengo un attimo, prendo la mia pistola e stimoliamo. Lei smolla subito. L'ultima volta, posso ancora un pochino aumentare? Sì?
Direi stop, che dici? Ok, adesso cara, sentirai anche un piccolo clicchino, totalmente piacevole, non ti preoccupare. Mi fai un bel respiro? Butta l'aria, rilassa. Ecco fatto. E sarai subito libera e avrai una cervicale nuova. Ok, aspetta che non voglio tirarti i capelli. Ok, ci siamo? Sì. A posto cara, allora vieni piano piano, attenta alla testa. Non ti fare male. Ti risiedi per piacere qui. Seduta, va benissimo, grazie. Allora, intanto la tua cervicale come la senti? Cioè io sono emozionato per te, guarda. Guarda che meraviglia, a parte che sei tipo un gufo adesso. È una cosa fantastica, un'esperienza questa. Allora, dammi un attimo la mano. Hop. Questo aiuta un po', sia perché comunque tutte le innervazioni cervicali arrivano alla mano in definitiva, o più o meno, insomma, quindi ci sta a liberare. Ok, sia perché le mani le usiamo sempre, ce le dimentichiamo sempre, sono molto importanti ed è bene lavorarle. Ecco fatto. Io direi vieni pure in piedi, fammi vedere un attimo qui, girati verso di là, sblocchiamo quest'area qua che è effettivamente ancora in blocco, cioè lo sento proprio a livello proprio palpatorio. Ti chiedo di metterti di nuovo sul lettino, questa volta però di lato, quindi letteralmente sul fianco verso di me, sì. C'è qualcos'altro da sistemare qua? Piega. Che mi mancava di qua. Esatto, infatti c'era, vedi? Dall'altro lato, un secondo, vediamo se rimane ancora qualcosa anche da questo lato, ma... Infatti questo era già libero, perfetto. Vieni pure in piedi. Allora, carissima, io ritengo che la tua vita inizia da oggi con questa cervicale fantastica. Adesso io ti ringrazio per aver scelto il mio studio, spero ti sei trovata bene. Vedremo in questi prossimi trattamenti che magari potrai fare se possiamo migliorare sempre di più, cosa che sicuramente potremo fare, e grazie sempre per aver scelto il mio studio. Grazie. Arrivederci.